la Ragazzi, fermi Ma c'è al Mamo? Una situazione tristissima non c'è allegria, non c'è divertimento Cosa possiamo fare? Ma che? Davvero? E stai a dirgli Non c'è allegria Non c'è divertimento Ma allora è un lavoro per Goodalls Sì Goodalls Presto, presto, presto Presto a correte Ragazzi Ma perché vi baciate C'è lo stravedetour dei Goodalls Al 33 Testaccio Ma che davvero Mestai a di Presto, amore Accorriamo al 33 Testaccio Che siamo? Abbiamo il concerto Ma mi scappa di fare una retromarcia Ma che è successo? Abbiamo colpito qualcuno Andiamo a vedere, presto Presto Oddio Amico Ma perché non stare così spiaccicato Sull'asfalto bagnato Ci sono i Goodalls al Saxo Che fanno lo stravedetour Presto Ma che davvero Mestai a di Presto ragazzi Andiamo al Saxo Oh mio amico Non c'è fatto niente E no ma Andiamo pure in galera Ma insomma Questa è una serata anche Ma schifling Per la festa sociale del circo Alla nostra Vede tour dei Goodalls Prosegue anche l'estate Ma scusa ma Alberto? Alberto io mi sono lavato Tirato Alberto non lo so Sta ancora a fassere la tutta Come a fassere la tutta? Ma dove vuoi cominciare? Vamo io non scherzo Non siamo uno scherzo Vieni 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 del perfino Esatto Dai dai Ti dico che c'è la gente Vai vai Alberto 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 Albe ma te vuoi sbrighi Ma scusa Chi dice? Porca miseria Albert Eh che c'è la mia mia E ma la sua mia Sbrighete Dove c'è la mia Dove c'è la mia Dove c'è la mia Sbrighete Dove c'è la mia E vai loro Ma che è tu E stai lì Sì Andiamo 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 Presto Ritmo ritmo Animo animo Correre Correre Inizia Ma non c'è nessuno Beh Eeeh Non scherzo Come non scherzo? C'hai creduto Faccia di velluto Volta a febrerare Corri a corrente Corri a corrente Corri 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 Yeah Mamma mia come sono stanco Come sono stanco Mamma mia guarda Sto turra non finisce più Mamma mia Ci sta proprio a rovinare Senti come sto io Eh ma fai Ma che ti è venuto? C'è un edema Un edema A me mi si è girato il cuore La glicemia mi è andata Io ho la gamba bloccata La gamba bloccata Vediamo che dice il dottore Vediamo il dottorone Il dottorino che dice Ah ecco non sa la visita Sera autore Buonasera La visita Lei si giri per favore Mi dica Mi dica Mi dica Goodles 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 Sta bene Lei venga qui Eccomi Mi dica Mi dica Ma che davvero mi stai a dire Ma che davvero mi stai a dire Ma che davvero mi stai a dire Stiamo bene dottore Che dice A me pare che state tutti bene ragazzi C'è da andare Inutile che qui sia No ma è questo che poi visita Questo C'è da andare a suonare Allo stravete tour Allo scena della cascata Ma che Davvero ci stai a dire Davvero che sto a dire Allora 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 A salere la cascata E continuare E guardiamo con questo Ma non lo so Ma io sto con la gamba bloccata Vedete Andiamo Andiamo Portatelo voi Portatelo voi Portatelo voi Via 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 Vai Vai Forza Forza Oh Forza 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 Mamma mia Che stanchezza Guarda Mi sento Impio Ora riparte pure il forever young tour Io non gliela posso fare Vorrei tanto Ritornare bambino Giovane Bello Fresco Mi hanno dato una pozione Che dicono che è magica Io provo Vediamo che succede Ah che figo Sono l'ingiovanito Oh Mario Ma che ho fatto Ma che è successo Ho sentito questa pozione La pozione magica Sei diventato ragazzino E ti senti bene ora Sì Ma noi dobbiamo andare a fare nuove Faremo gli anni dei noodles Che cominciano Vabbè Presto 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 Senti Ma stasera Dov'è che dobbiamo suonare Io mi ricordo Un posto tipo Una cosa con un animale Tipo Ma che stai Ma no Ma che stai Ma che stai E c'era tipo Oh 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 No No Il Somaro quello no Ma che ti pare che noi suoniamo Il Somaro Non è una cosa Tipo Mi ricordo Tipo Kikiriki È una cosa del genere Sì Fermi ragazzi È proprio quello Stasera C'è lo stravete tour dei noodles Al Galloway Al Galloway Ma che è davvero C'è stai a dire Davvero Mi sta a dire Presto A correte Dobbiamo al Galloway Correre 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 Salta No Cristiano Noi stasera All'abbraccio All'aligno Sì Ma qui È un'ora Che stasera E non lo so Do stasera Io sono a camminare Io sono a guidare Io non lo so Non si vede Non si vede Ma poi tra l'altro Non eravamo tre Alberto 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 Oddio mio In mano Ho fatto una curva Troppo Eccolo Alberto E' mezz'ora Che torno D'acqua Ammazza Ma c'era Un strappetitur Dei muso Un freddo Ma scusa Ma stavo detto A reggete Ma come Ma che è davvero Mi sta a dire Davvero Che stava a dire Adcorriamo Seconda curva A destra Siamo arrivati Il cammino Di vino al mattino Mario Ma lo sai Questa sera Al 33 testaccio Ci sono i noodles Che fanno Lo strappetitur E ci sarà Anche una sorpresa Dico Che sorpresa Canta con loro C'è la donna barbuta Ma che Ma veramente Eh la donna barbuta Io non so Che qua tra l'altro Ci stanno pure Anche belle ragazze Bele ragazze Bella gente In questo locale C'è sta Ma guarda un po' Bella gente Tipo questa Questa bella ragazza Qua Vediamo un po' Scusa Bella ragazza Ma Che vuoi Oh che miseria Ma è la donna barbuta È la donna barbuta Certo Sono la donna barbuta Pure piaciuta Ma che Davvero Ci stai a dire Davvero Vi sto a dire Presto Accorriamo Accorriamo Presto Vieni con noi Donna barbuta Donna barbuta Goodles Ma che Goodles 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 Presto Andiamo a vostra Vedetour Lo chalet La cascata Godot Godot più visto. Ma ci sarà stato un incantesimo, un qualche spirito maligno. Maligno. Lo avrà portato via. Assolutamente, assolutamente. Io adesso vado a fare delle belle magie. Ma...ma...ma...ma... chi è? È un gudon ubriaco. Ma...ma...ma... è Gabriele. È Gabriele. È questo. È questo. Gabriele devi venire con noi al 33 testaccio, c'è lo stravedetour dei goodles, ma che davvero te sto a dire, ma mi farà un incantissimo a questo punto, perché lo devo svegliare, la bacchetta, la bacchetta, ma è storta, che bacchetta è? Ma questa l'ho comprata oggi dai cinesi, non funziona, ma che dobbiamo fare? Usa la mia bacchetta, ma fai un po' di introduzione, raggetto io, sei pronto? Amico goodle, ti svegliamo, presto, ma sei un goodle, ma che davvero me stai a dire, assolutamente, davvero te stiamo a dire noi, presto, accorriamo al 33 testaccio, c'è lo stravedetour dei goodles, andate, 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 saltellando, Ehi ragazzi, ma, se vi piace la musica anni 70-80, c'è lo stravedetour dei goodles al saxo, ah, andiamo allora al saxo, perché c'è lo stravedetour dei goodles, andiamo, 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 chi corsa? Forza, forza, chi comincia? Caro Cristiano, vedi, noi siamo qui a Roma, in questa splendida location sul greto del fiume Tevere, nel festival che attraverserà tutta l'estate romana, si chiama Poveri ma bello, Mario, c'è, stiamo a suonare su Poveri, che non è mica, eh, Rocca Cantuccia, eh, scasato, bravo, eh, capito, noi siamo qua, e questo è il fiume, ma, e questo è il fiume, ma, e questo, ma, se tu stai, se te l'ammazzare, ma che sta a robore, e questo, che sta a fare, ma, ma imbriaco, ma no, ma a me mi sembra che sia proprio Alberto dei goodles, ma è qua, alber, alber, sei tu, ma sei tu Alberto dei goodles, ma sono più pirata, ce l'ho fatto, stai suonando una canzone bellissima, ma guarda Alberto che c'è lo stravede tour dei goodles, e noi siamo gli altri goodles, che non ci avessi riconosciuto, e dobbiamo suonare insieme, ma che, davvero me state a dire? Sì, davvero te stiamo a dire, dobbiamo correre, presto, presto, sul palco, presto, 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 che inizi, eh, inizi a salire, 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 eh, via, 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 via , via, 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 io ma ci da . Gal endeavor, noi stiamo andando alla cascata, che è questo posto molto bello ? Noo, ci vediamo. ci vediamo ci vediamo qui. Se guardi, questo che fa? Scusa, giovane, ma cosa stai facendo? Ma no, amico Koodle, ci sono i Koodles alla cascata che fanno l'ultravede tour, non puoi ucciderti per un motivo così futile. Ma che davvero me stai a dire? Davvero, che stiamo a dire? Vieni, presto, accorriamo. Ma vai, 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 corri, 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 corri. Ragazzi, lo sapete che questa sera c'è lo stravede tour dei Koodles per la festa del Campagnano Hockey che ha vinto lo scudetto? Ma che fai! Sì, certo che vi sto a dire, presto, accorrete! Dai, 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 dai. Accorriamo! ragazzi fermi ma che cos'è sta mosceria anni 50 se vi piace la musica rock a billy ci sono i kudos al 33 testaccio stasera che fanno tutto rock rock e roll ma certo ve lo dico a correte presto ma fermo ma ma i kudos siete voi scusa ma che davvero c'è staglia di sì siete voi la corrente la mia chitarra ricorda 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 ora mario dimmi tutto anche questa sera si suona facciamo un'altra bella serata al san salvador una discoteca molto particolare è la prima volta è la prima volta che ci andiamo si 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 sente anche molto bene il sound check che abbiamo fatto chiesto ma che cazzo cos'è ma oh ma tu sei dark finder ma che cosa stai facendo qui sto cercando lui ma che cerchi luke c'è lo straveditur dei kudos qui a san salvador vieni a sentire i kudos che fai con luke dai andiamo ma che davvero ne stai a dire ma davvero presto portatevi dal genere portatevelo dentro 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 questo c'è da mario alberto ma dove cacchio stanno che sono andati a finire devono venire a suonare io non lo so questi si perdono ma ti sei stufato da ammazzare le persone ci sono i kudos stasera che stanno a rosciare la cascata ma che davvero ti stai a dire si davvero te sto a dire allora dobbiamo correre ma scusa amico non volevo morto morto sei morto no non è morto andiamo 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 ce lo straveditur dei kudos via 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 ehi fermi ma che state facendo scusate che fate come che cosa facciamo dobbiamo entrare nel guinness dei primati per chi fa piegamenti e poi per passi sul posto ma lasciate perdere voi siete i kudos dovete andare al 30 del sessaccio stasera per lo straveditur dei kudos appunto è lì che voi battete record suonando tre ore e mezzo di seguito davvero davvero che stai a dire davvero questo a dire presto accorrete a ritmo a ritmo mario hai visto che bel posto un posto fantastico stasera natura e architettura grotta ferrata e abbiamo anche le brenelle verdi tutte piante siamo in una sarra ma è un gudol arboreo un gudol arboreo amico gudol arboreo ma cosa ci fai qui come cosa ci faccio qui ma che non sapete che i gudols fanno lo straveditur anche per le feste private ma che davvero ce stai a dire davvero ve sto a dire presto accorriamo andiamo andiamo presto allora cristiano allora come al solito io faccio i primi tre pezzi poi un quarto lo canto io un paio li canta alberto e poi si parte con la solita pantomima vabbè l'endenza anni 70 fermi dove state andando ma questo chi è ma che vuole scusi lei chi è scusi dove state andando vi ho detto io sono un poliziotto di new york noi stiamo andando allo chalet la cascata per dove c'è lo straveditur dei kudos non si può andare la strada è chiusa perché tutto sold out stanno mandando via le persone quindi non potete più andare ci dobbiamo andare fermi non esagerate documenti e se avete qualche cosa da dichiarare ditelo subito si 33 e napoli a coppia fai anche lo spiritoso ora vi porto in questura e non vi faccio più uscire agente del cancer city lei non capisce perché perché i gudol Также incremento siamo noi ma davvero mi state a di sì davvero che stavo a dire presto Allora andiamo, accorriamo, vi scorto io Allora vengo pure io Lascia, lascia tutto aperto, corri, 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 corri Correte, correte, correte Ci sono persone anche serie in questo gruppo Anche se non si direbbe, vedete che bella location Esatto, personaggi che non fanno una piega Davanti alla professionalità che il posto esige E quindi, niente, sono qui per salutarvi Arrivederci, alla prossima Ciao Arrogantino, ma che ti porto? A Frascattano Un quartarolo di bianco marinese Asprigna e genuino come il cuore da donna che me vuole bene Arrogantino Ma che vuoi far finita? Ci stanno i Goodors, al 33 testaccio Che stanno a fare o stravete tour Ma che davvero ci stai a dire? Mario, guarda un po' lì Dove? E guarda lì vicino all'albero Lì mi pare di aver visto qualcosa Ma sarà un matto Un matto o un gorilla? Che è? Un gorilla Un gorilla lo mio Ammazza Un gorilla lo sparo Lo sparo Ammazza quanto è brutto Lo sparo Ammazza quanto è brutto Eccolo Ma gli vuoi sparare? Sei sicuro? Ma sì Ma sei sicuro? C'è un porto Darmi i pecolini Oddio, sparagli Vai L'hai preso? L'ho preso un piede È morto È morto Oh che miseria Ma il famoso Alberto dei Goodors Ma che hai fatto Mario? Alberto è ammazzato Ma andiamo carcerati Oddio mio Ma come facciamo? Ma c'avevamo lo stravete tour dei Goodors al Saxo stasera Ma che? Davvero mi state lì? Ma non è morto Non è morto Ma non l'hai ammazzato Ma sarà ferito Sei ferito? No Va bene Allora amico Amico Goodors Andiamo a sole Vieni con noi Andiamo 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 Dove sto andando? Dove sto andando? C'è un assassino che mi sta Mi sta Mi sta cercando Dove posso andare? Dove siamo? Dove vado? Dove vado? Oddio Oddio ma Ma non capisco Ma non capisco Queste scarpe le riconosco Ma di chi saranno? Ma Oddio No Ma chi siete voi? I Goodors I Goodors? E che ci fate là? Dobbiamo suonare al mago per vostra vede tour Ma che è davvero che stai a dire? Davvero che stai a dire? Allora presto a correte Andate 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 Ragazzi Ma siete Goodors? Ma stai a dire? Che lo so? Oh Che torpone Ma oggi c'è lo stravede tour Ma ragazzi Ma che davvero ci stai a dire? Davvero ci stai a dire? Ma ancora attormentati? Ma sei sicura che siamo i Goodors? Ragazzi Ma allora se lei dice che noi siamo i Goodors Dobbiamo andare a riprendere Ma stasera all'abbraccio Bravissimo A riprendere il nostro stravede tour Che inizia la parte anche interna Ma facciamo la chiusura estiva qui E poi Roma e i locali a corsa Vai Accorriamo Accorriamo Corri Corri Correte Presto Presto Ehi ma Ma qui ci sono Vedi zombie che Che ballano Ehi zombie mostri Ma lo sapete che stasera c'è al 33 testaccio Lo stravede tour dei Goodors? Ma che? Davvero? C'è stai a dire? Sì certo che vi sto dicendo Stasera c'è lo show dei Goodors al 33 Ma per caso siete voi? Ma siamo noi Goodors Siamo noi Goodors Presto ragazzi Dobbiamo correre A 33 testaccio Assolutamente sì Continua lo stravede tour Allora correte Presto presto che inizia Corri a corri Mario hai preso tutto? Guarda canne da pesca ha preso Tu ci hai preso tutto Guarda qui ci sono amiche alleggianti Perfetto La luna è perfetta Le mosche Le schefinte I vermetti Prenderemo certi cefali così Mamma mia Non vedo l'ora Perfetto Andiamo andiamo Ecco la macchina Apri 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 Apro la macchina Che prendiamo pure i meglio posti Esatto Aspetta Aspetta Ok Ma chi è? E questo? Ma chi è? Ma ragazzi Ma dove state andando? A pesca Ma come a pesca? Oggi c'è Lo stravede tour dei Goodors Al Saxo Che andate a pesca? A corriamo? Ma che? Davvero? C'è stai a dire? Ma certo che vi sto a dire A corriamo Andiamo presto Allora butta ste cani Via San 33 testaccio Ora pro nobis Santa Alberto Basso Ora pro nobis San Demetrio Adam Ora pro nobis Di Goodors al 33 stasera Ora pro nobis Ora pro nobis Ora pro nobis Ma ragazzi State calmi Ma Io dico sono morto E' il vero che io non sono morto Io stavo solamente riposando Questa sera ci sono I Goodors al 33 testaccio Ricominciano la stagione Quella dei locali Ma che? Davvero? Ci stai a dire? Davvero? Io ve sto a dire Presto Andiamo Accorriamo Accorri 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 Ora pro nobis I Goodors Vi aspettano Alle officine del pozzo Ah Cristiano Allora Noi stasera Siamo di nuovo Qui alla cascata Roscialella Posso molto molto carino Vedi la cascata Lì guarda che bello Sì sì Il fiume Arrone Arrone Che si getta nell'arrone A fregene A fregene Poi esce in mare Ma Questo chi è? Aspetta che lascia in mare A me mi pare Leva gliela va Ma è Alberto È Alberto di Goodors Ma è morto Senti un po' No no È morto È vivo È vivo È qui Ci vuole una respirazione bocca a bocca Andai Ma che sono se sveglia Bocca a bocca Ma che è l'arone C'è l'arone Ma c'è una caramella Una cosa da dare Ma io oggi Sono uscito con una cucetta Un po' di zucchero L'acqua e zucchero Guarda un po' bene C'ho una petta di un miei Che povera Che povera Che amante C'è l'arone Ma che è l'arone Ma che è l'arone Ma che è l'arone Oh Si sta svegliando È vivo È vivo È vivo Sta a mangiare il salame Ma ha stancato un po' Oh È vero Ti sei svegliato Buono Che vanno a suonare La cascata I goodles Eccetera Tutto a posto Tutto a posto Sei vivo È buono È buono Allora presto Che si freddano Accurriamo Inizia inizia Via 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 Stasera Lo stravede tour Dei goodles Allo chalet La cascata Ma che davvero Mi stai a dire Stasera Lo stravede tour Alla cascata Ma che davvero Mi stai a dire Stasera Lo stravede tour Allo Ma che davvero Mi stai a dire Stasera Lo stravede tour Dei Ma che davvero Mi stai a dire Stasera Lo stravede tour Ma che davvero Mi stai a dire Sì Davvero Mi stai a dire Presto Accurriamo Accurriamo Allo chalet Oh ragazzi Allora Pure stasera Via Si suona Si suona Qui Saxo Ho visto che dentro C'era pure un po' De gente Un bel movimento Presto presto Che inizia Ma come stai così Guarda E' tardissimo Vatta a cambiare Dai Vai Veloce Veloce Ma Ma che già Si è cambiato Mario Ma Tu sei Mario Certo che sono Mario Ma che davvero Stai a dire Davvero Mi sto a dire Allora Dobbiamo andare Allo stravede tour Dei goodles Al saxo Presto A correte Manorg Vai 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 Ricordate Gabriele Mamma mia Non viene più questo qui a suonare Doveva venire pure oggi a suonare allo stravede tour dei goodles Al 33 testaccio E' sempre Doveva venire pure stasera E lo è appunto Dico guarda C'è rimasta solo Solo una fotografia C'è rimasta una fotografia Guarda Pare vivo Ma che davvero mi state a dire Presto Accorrete Oh Accorriamo Andiamo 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 E qui siamo usciti adesso Ci siamo esibiti per ultimi Ok In questa famosa Da dove siamo usciti Eh siamo usciti da una sala prove Dove abbiamo fatto un proino Siamo stati provinati Dipensati da 56 anni Ma hanno provinato Un proino Ma hanno provinato Abbiamo fatto vostra vede però Per la trasmissione All together now Ma che? Ma davvero ci stai a dire Eh sì Davvero me sto a dire Bella Esatto Michelle Hunziker J-AX Michelle Hunziker E ci hanno cacciato via? Non ci hanno cacciato via Come pensavo Non ci stai a dire Allora guarda che bei ragazzi Che erano i goodles Comunque Che sono ancora i goodles Perché Maggio Ma ancora campano Ma voglia Maggio del 90 92 Arcobaleno Fregene Ma tu hai mai visto Certo Iniziarono a suonare E ancora suonano oggi Fanno il forever young tour In questo momento E questa sera Sono presenti al 33 Testaccio Certo Certo Se li vedi adesso Ma mica li riconosci Ma sono rimasti uguali Sono rimasti uguali Capelloni Bei ragazzi Sfinati Ma Sfinati Sfinati Ma io mi tengo Ma beh Ma quello che vuol dire Un po' di pittura Ma Ma niente niente Ma niente niente I goodles Siamo noi Ma che davvero Ci stai a dir Ma davvero Ci stai a dir Ma davvero Accorrete Accorrete 27 anni Sì Cristiano Allora noi siamo qui Al Saxo Stasera No Sulla Flaminia Mario ma ti vedo qui Abbiamo ammazzato il gorillo Come no Io ho tirato una schioppettata Alla fronte Abbiamo ammazzato il gorillo Stasera al Saxo Ma scusa una cosa Dimmi Alberto non lo so Io l'ho visto prima Che era uscito Forse aveva bevuto Pure qualche vino Non c'è stato Non so Guarda poi Guarda che schifo Guarda Poi gli ci danno la colpa A raggi Guarda Butta Butta Ma Ma che stai a fare Mi stavo cercando Mi stavo cercando Ma come Ma dove ti cercavi Nel senso Dovevo andare a suonare Avevate detto Ma Ma che Davvero Ci stai a dir Accorriamo C'è lo stravedetur Vai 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 Corri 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 Salta Ammazza che concerto ragazzi Mamma mia Oddio Oddio Ammazza che concerto Allegria e cortesia Tre ore Tre ore di gas Rullante Oh L'abbiamo fatti saltare Oh Bella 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 Si è fatta una certa Signori È stato un onore Suonare per voi E con voi Stasera È stato un onore Grandissimo Dai andiamo cena a casa Ma Good horse forever Good horse Vai A casa Ritorniamo nei nostri panni Esatto A casa A casa A casa Esatto Uno Due E tre Vai Buonanotte Andiamo a casa Andiamo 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 a dormire Che domani ci aspetta Un altro concerto Hey Che domani ci aspetta